Sotto un cielo che non ride mai, mi aspetterai cantando Ciao amici, sono Peppe Voltadeglie e vi aspetto il 14 dicembre all'Alcatraz di Milano per il Sole Terra Festival con una grande serata di solidarietà, a presto, ciao E non ti spira, non ti arvai, onda calabra, indocilanda, undi sole, undi sole, shine a laina Onda calabra, indocilanda